Presidente De Berti. I primi riscontri denotano che il piano trasporti allestito per il rientro in classe del 50% degli studenti delle superiori in Veneto ha funzionato. Qualche assembramento alle fermate di attesa dei bus e la necessità da parte delle decine di stewards coinvolti dalle società di trasporto pubblico di regolamentare la salita dei ragazzi, le uniche problematiche emerse. Quasi tutte le aziende che hanno incrementato le corse di ben 770 si sono predisposte ad una capienza dei mezzi come se in aula fosse ritornato il 75% degli alunni. Di fatto stamattina è andato tutto bene. In tutta la regione io ho sentito tra presidenti di provincia, sindaci, assessori, le aziende di trasporto le ho sentite tutte, una ad una, bene o male il servizio era correttamente dimensionato, addirittura in alcuni casi sovradimensionato rispetto alla domanda. Ci sono state alcune criticità, bisogna tenere a bada gli studenti nella salita degli autobus, perché comunque vi è questa tendenza, ma ve l'avevo già detto la settimana scorsa e l'avevamo già riscontrata anche nelle altre regioni, a prendere il primo autobus utile e a voler salire sul primo autobus utile. Bene o male gli stewards, io ringrazio la protezione civile, la polizia locale, le forze dell'ordine, perché c'è stato un dispiegamento di forze questa mattina che comunque controllavano, al di là degli stewards che sono stati assunti dalle aziende di trasporto e comunque il personale che ogni azienda di trasporto ha messo in campo. Sicuramente l'andata, diciamo che tra l'andata e il ritorno, l'andata è la fase più semplice rispetto all'uscita. In questo momento ovviamente è in corso l'uscita da scuola, quindi vediamo un po' le uscite come vanno, soprattutto per quanto riguarda i pericoli di assembramento nelle stazioni piuttosto che nelle fermate più affollate. Ho sentito sia la dottoressa Palumbo che il prefetto Zappalorto, stamattina mi sono un po' confrontata con entrambi. Adesso c'è passata, diciamo, la prima giornata che è andata abbastanza bene. Se ci sono state delle sbavature, le aziende di trasporto sono già pronte per correggere. Bisogna partire dal presupposto che la situazione deve essere monitorata anche per le prossime, almeno le prossime 2 settimane. Non possiamo abbassare la guardia.